E restiamo a Catania stamani nella sala giunta di Palazzo degli Elefanti è stato presentato il cartellone del Catania Summer Fest, un fitto calendario di appuntamenti. Radio Studio Centrale è la radio ufficiale della manifestazione che vedrà eventi per tutta l'estate nelle più belle zone della città. Non solo Villa Bellini ma anche Palazzo della Cultura e la appena pedonalizzata Piazza Federico II di Svevia. Sul sito di Radio Studio Centrale il programma completo. E con questo è tutto, l'informazione di RSC News torna alle 18.